un'altra notte praticamente in bianco a pensare di quello che succederà a me, di quello che succederà a mio figlio. No, non porterò lui a scuola oggi perché siamo emotivamente esausti, perché, perché è una ingiustizia enorme quello che sta succedendo a me e a lui. I- Ieri, perché io avevo letto negli atti i nomi delle maestre, ma ieri il giudice mi ha confermato che la, la segnalazione è partita dalla scuola. E quando tu pensi che tu hai speso più di 3.000 euro in una scuola, e assim, quello che mi parte il cuore è perché loro stesso hanno valutato mio figlio distinto, distinto. E poi a parte questo, ripeto, sono io che ho sempre seguito mio figlio. Eh, lui è, assim, lui impara, ma proprio veloce, veloce, veloce. La, e assim, tu capisci che ti hanno perseguitato te, nel caso io, hanno perseguitato te, a loro hanno dato fastidio te, e per colpire te usano la scusa del bambino. Eh, Poi, quando mi torna in mente la scena di ieri, è, è surreale. Allora, immaginate io, ok? Ero io e un bambino davanti a un giudice, due signori che non so se faceva la guardia, che erano, solo che lui dicevano che io dovevo rivolgermi, parlare piano con il giudice, poi la teorica curatrice, poi quella, la famosa Fedrizzi, che se eravate voi veramente destituivo lei del cargo, ehm, l'avvocata del padre, il padre, e poi dopo sono apparse anche altre figure che quando il giudice ha detto a me e a mio figlio, no, voi potete pure andare a casa, è entrata tutta, quindi stiamo parlando di più di 8 persone che dopo sono entrate a parlare con il giudice. E poi dopo, quando io già ero uscita, Ottavio non voleva andare a scuola. Sono andata a prendere il gelato con lui, mi ha chiamato eh, la- la- quella che dovrebbe essere la curatrice, per convincermi di tornare alla routine di prima, che io preparo Ottavio, porto Ottavio a scuola, poi dopo il suo papà viene a prendere, sta con lui finché io finisco di lavorare. Ehm, E quando io ho detto che no, questo io ero favorevole prima che lui mi facesse una denuncia penale, e come dice mio figlio, senza testa e senza coda, che io adesso non accetterei mai questo perché il messaggio che io starei passando a mio figlio è che va bene distruggere la vita di una persona per dispetto, e non è questa l'educazione che io voglio passare al mio figlio, finché è uscita le solite frasi, ma anche io sono mamma, tutte le mamme fanno così. Io ho detto, tutte le mamme, io sono Carla. Io questa educazione che voi volete insegnare, principalmente ai figli maschi, io non condividerò, perché dopo appunto ci sono i femminicidi, le colpevoli siete voi. Comunque, a parte questo, dopo è chiamata la Fedrizzi, insistendo di sapere che cosa volevo fare, e poi così per un po'
corsa del momento. E ho detto, guarda, la storia della struttura che lui poteva stare, però la sua ultima frase, che è stata quella: ti garantisco che almeno una volta alla settimana la vedi. E ribomba, perché lei è talmente serpenti, sa? Sembra di essere entrato veramente in quel libro delle streghe di... che sa dire mio figlio il nome dell'autore. Bravo, mio Roald Dahl. É, é, e, insomma, insieme all'incongruenza degli atti, di alle notifiche che non mi sono mai arrivate, l'atto dell'udienza stessa, e il fatto che il giudice Pietrapiana, che è venuto dalla città di Padre Pio, il fatto stesso che lui non abbia sospeso subito l'udienza, di lì si capisce che è tutto pilotato, perché questa udienza non avrebbe potuto esserci, proprio perché c'è la incongruenza dei giorni della notifica. E ripeto, continuano a non arrivarmi niente, proprio niente. Io mi sto chiedendo, ma chi è al di sopra di questo tribunale? Chi è al di sopra di Trento? Perché assim qua stanno facendo raso, ma del modo, forse facevano già questo prima. La mia domanda è come faccio a tornare a casa, io e mio figlio, ma non a casa qua, perché qua non è casa. Io voglio tornare a casa con mio figlio in un posto sicuro dove noi siamo persone e non dei burattini na mano di questa gente che non sa niente dalla vita, sanno solo dei soldi, dei loro posti di lavoro e dei soldi stanziati dalla Unione Europea. Per favore, qualcuno ci salvi, perché io le prove che l'ALS menti, che le maestre mentono, le prove ho bisogno solo di un avvocato abbastanza coraggioso per andare contro lo schema mafioso che ehm, che si è infiltrato in questa vicenda con il mio figlio. Per favore, qualcuno si faccia avanti. Oppure il giudice Pietrapiana, la prego, archivi questo caso di una volta per tutte. È l'unico modo di azzittire queste assistenti sociali, queste maestre bugiarde e evitare che la neuropsichiatria infantile di Trento trasformi un bambino che io ho fatto vedere a tutto che è un bambino educato e sveglio, che sa parlare, in un bambino scemo perché lo bruceranno il cervello con i psicofarmaci. Per favore, giudice Pietrapiana, salvo mio figlio, archivi questo caso, lasci la genitorialità a me e al suo padre, che senza questa assistenza sociale di mezzo noi troviamo una soluzione fra di noi. E per il penale io cerco di convincere lui di togliere questa denuncia senza testi, senza coda. Però per assim, salve o mio figlio di questa congiura comunale, istituzionale che si è creata, di modo che io riesca anche a togliere mio figlio dell'arcivescovile, perché a questo punto lui effettivamente non è in un posto sicuro. Io avevo messo lui lì pensando di fare il bene, però ho fatto il male, senza volere. Archivi questo processo, la prego, archivi. Qualsiasi avvocato civile si faccia avanti e entri con un processo di archivazione, mi contatti. Per favore, entri in un processo di archivazione e tramite intanto tutti gli abusi di uffici, le irregolarità nella raccolta dei dati per tenere questo processo in piedi. Non può tenere se i dati sono stati raccolti di un modo sbagliato. Basta un semplice avvocato che rediga
questi errori di uffici e chieda l'archivazione di una volta per tutte. E